Volley Campodarsego sta diventando una società di riferimento per la pallavolo dell'Alta Padovana e l'anno scorso la prima squadra, la Serie D maschile, ha ottenuto un'importante promozione. Quest'anno per noi è una grossa esperienza come Campodarsego. Stiamo pagando pegno però della novità del campionato da parte di alcuni giocatori che si trovano a essere titolari quest'anno per la prima volta in questo campionato. Purtroppo abbiamo incontrato nei primi del campionato le più forti, reputate le più forti, naturalmente stiamo cercando di venire fuori da un periodo un po' negativo. Il lavoro che stiamo facendo è molto soddisfacente, nel senso che si impegnano molto, stanno cercando di assimilare il più possibile tutto quello che sto dando loro come input. Speriamo che prima del girone, il finale del girone di Serie C riusciamo ad avere qualche altro risultato positivo. L'intento nostro è quello di portare a casa una buona salvezza. 15 anni fa la pallavolo a Campodarsego stava scomparendo, ma oggi si sta rilanciando e vive un momento di grande crescita. Sono presidente da 15 anni e ho preso in mano la società che stava per spegnersi e piano piano l'abbiamo portata a questi livelli qui, però devo dire che quest'anno è stata un'esplosione perché vuoi per fortuna e vuoi perché sono riuscito a trovare dei buoni allenatori. Veramente nei settori giovanili stiamo facendo un po' di miracoli, insomma. I numeri sono importanti al Volley Campodarsego, che vanta sia un settore femminile che un settore maschile. Su quest'ultimo la società punta in maniera particolare. Nel maschile abbiamo un gruppo unico che fa under 13 e under 14, che sono 25 ragazzi. Poi abbiamo l'under 16 e l'under 20, un unico gruppo che fa sempre due squadre, la terza divisione e la Serie C. In più abbiamo l'Under 12 mista che abbiamo anche lì, sono 25 ragazzi, tra ragazzi e ragazze. L'Under 14 è una delle squadre più giovani al Campodarsego, ma che potrebbe dare grandi soddisfazioni soprattutto in prospettiva. Questo è un gruppo nuovo, abbiamo cominciato da un anno a metterli insieme, quasi tutti sono alla prima esperienza di Under 14. È un gruppo pieno di potenzialità e stiamo crescendo. Abbiamo grandi progetti per questo gruppo. Al di là delle vittorie e dei risultati che questa squadra otterrà, è l'amore per questo sport a spronare i giovani ogni giorno in palestra. La pallavolo è uno sport che ho iniziato l'anno scorso e mi piace molto. Anche per i compagni che ho, mi piace la società e sì, è bello, diciamo, mi piace. Capiamo quindi qual è la provenienza degli atleti al Campodarsego. I ragazzi vengono qui nei dintorni circa 10 km sui paesi qua limitrofi. Niente, sono tutti ragazzi del 96, 97 e anche 98. Al di là della Serie C e della salvezza da conquistare, la società ha grandi ambizioni, soprattutto per quanto riguarda il proprio settore giovanile. Esatto, quello che vogliamo fare qui è costruire un vivaio finalmente all'altezza della prima squadra che possa fornire atleti per la prima squadra senza dover cercare in giro. Quello che vogliamo fare qui è far diventare il Campodarsego un polo d'attrazione anche per tutti i paesi limitrofi e per tutti i ragazzi che vengono qua e dove trovano un pallavolo, un ambiente accogliente e qualità anche in prospettiva, insomma. I giovani ci sono dunque e alcuni di loro stanno facendosi le ossa in altre società. Ne abbiamo anche in giro, sinceramente, che abbiamo prestato ad altre società che con l'intento di farli maturare e un giorno farli anche giocare in questa nostra società e nella categoria, speriamo, in futuro ancora Serie C per l'anno prossimo.